Benvenuti in questo video, prima però ti chiediamo solo una gentilezza, iscriviti e metti mi piace al video per aiutarci a divulgare. Ora preghiamo. Caro Padre Celeste, ti lodo e ti do tutta la gloria. Ti ringrazio per il dono di un altro giorno per sperimentare il tuo amore e la tua bontà. Voglio ringraziarti per tutte le benedizioni nella mia vita, nelle tue mani pongo oggi. Mi rallegrerò con gioia per la tua grazia e le tue benedizioni. Signore, sono grato per le semplici cose che portano gioia alla mia vita. Grazie per le persone nella mia vita che mi portano felicità e sostegno. Sono grato per i miei cari e per i miei amici. Grazie per le relazioni che arricchiscono la mia vita e mi portano conforto. Sono grato per il tuo amore e perdono, oh Signore. Oggi ti lodo per la tua fedeltà e amore incondizionato verso di me e i miei cari. Signore, tu sei la fonte di ogni bontà e misericordia, e ti ringrazio per la tua presenza nella mia vita e per essere sempre lì per me. Mentre procedo nella mia giornata, Signore, aiutami a vivere con un cuore grato. Che le mie parole e azioni riflettano la gratitudine che ho per tutto ciò che hai fatto. Signore, oggi cerco la tua guida e saggezza, ti prego di mostrarmi la strada giusta da prendere e di darmi l'intelligenza per fare scelte sagge. Aiutami a discernere tra il bene e il male e a seguire la tua volontà in tutto ciò che faccio. Guida i miei passi e indirizza il mio cammino affinché possa camminare in accordo con il tuo scopo per la mia vita. Dipendo da te, Signore, per mostrarmi la via e per guidarmi nella giusta direzione. Grazie per la tua promessa di guidarmi e di darmi saggezza quando la chiedo. Mi fido della tua fedeltà e del tuo piano perfetto per la mia vita. Oggi lascio andare qualsiasi cosa che non può rimanere sotto il sangue di Gesù. Lascio andare tutte le abitudini negative, tutte le abitudini peccaminose, tutti i pensieri impuri. Lascio andare tutte le persone negative. Scelgo di rimanere coperto dal sangue di Gesù Cristo e rivendico la protezione, la provvista e la direzione che provengono dall'essere coperto dal sangue di Gesù. Signore, pongo la mia fiducia in te. Aiutami a fidarmi di te con tutto il cuore, anche quando le circostanze possono sembrare incerte o sfidanti. Rinforza la mia fede affinché possa credere nelle tue promesse e riposare nel tuo amore infallibile. Insegnami ad appoggiarmi a te nei momenti di difficoltà, sapendo che sei la mia fonte di forza. Sapendo che sei il mio aiuto sempre presente nei tempi di difficoltà. Aumenta la mia fede, caro Dio, affinché possa camminare con una fiducia incrollabile nel tuo piano e scopo per la mia vita. Dammi il coraggio di fare passi avanti nella fede anche quando il percorso non è chiaro, sapendo che guiderai i miei passi. Oggi ti ringrazio per il dono della fede, caro Dio. Oggi ti chiedo la grazia di fidarmi di te in mezzo alle prove e alle sfide. Tu sei il mio rifugio e la mia forza, e so che in te trovo un sostegno e una guida incrollabili. Padre, chiedo discernimento per riconoscere la tua mano all'opera anche in mezzo a circostanze difficili. Apri i miei occhi per vedere le lezioni che vuoi che io impari e concedimi la pazienza di attendere il tuo tempismo perfetto. Oggi, umilmente cerco la tua grazia per arrendermi al controllo, lasciare andare la mia comprensione e fidarmi della tua infinita saggezza. Aiutami a porre la mia speranza nel tuo amore e fedeltà. Padre, chiedo il tuo perdono e la tua misericordia. Sono grato per la tua misericordia che si rinnova ogni mattina. Chiedo che la tua grazia mi copra. Per favore, perdonami per le volte in cui ho ferito gli altri con le mie parole o azioni. Chiedo anche il tuo perdono per le volte in cui ho disobbedito ai tuoi comandamenti o trascurato di seguire la tua volontà. Mi dispiace per le volte in cui ho scelto i miei desideri sui tuoi piani per me. Signore, sono grato per la tua misericordia che non conosce limiti. Grazie per aver esteso la tua misericordia a me. Signore, aiutami anche a mostrare la stessa misericordia e perdono agli altri. Sono grato per la tua misericordia che si rinnova ogni mattina. Signore, sono grato per la grazia fresca che riversi su di me ogni giorno. Possa il tuo perdono trasformare il mio cuore e guidare le mie azioni. Nei momenti di lotta e tentazione, possano le tue misericordie essere la mia forza e il mio rifugio. Aiutami a rivolgermi a te in ogni situazione, sapendo che le tue braccia amorevoli sono sempre aperte per accogliermi. Rinforzami per resistere al fascino del peccato e camminare nella rettitudine. Riempimi del tuo Santo Spirito affinché io possa avere la forza di superare ogni ostacolo che si presenta sulla mia strada. Signore, liberami da tutto il male che mi circonda. Tu sei il mio rifugio e la mia forza, e confido nel tuo potere di superare tutte le forze delle tenebre. Nel nome di Gesù Cristo, rinnego ogni forza delle tenebre che possa cercare di opprimere, ingannare o portare danno nella mia vita. Dichiaro che nessuna arma forgiata contro di me prospererà, poiché tu sei il mio scudo e la mia fortezza.
Lascia che la tua luce splenda su di me, dissipando tutte le tenebre e riempiendo la mia vita con la tua presenza divina. Oggi, liberami dalle insidie del nemico, proteggimi dagli schemi e dagli attacchi del maligno. Oggi prego per la vittoria nelle mie battaglie contro lo stress, la paura, l'ansia, la depressione, l'insicurezza e il dubbio. Signore, aiutami a fidarmi delle tue promesse e ad avere una fede incrollabile nel tuo potere di salvare. Signore, oggi chiedo liberazione da ogni roccaforte che possa tenermi prigioniero. Riconosco che ci sono aree della mia vita in cui mi sento legato dal peccato, abitudini negative, relazioni malsane o ferite passate. Chiedo il tuo intervento divino e liberazione in queste aree, affinché possa sperimentare la vera libertà in te. Spezza le catene che mi legano e liberami da ogni schiavitù del nemico. Onnipotente Dio, oggi ti chiedo anche di proteggere i miei cari da tutto il male e di liberarli da ogni danno. Circondali con la tua presenza divina e proteggili dagli attacchi del nemico. Concedi loro vittoria e libertà in ogni area delle loro vite. Grazie, Dio, per la vittoria finale che abbiamo attraverso Gesù Cristo. Aiutami a camminare nella vittoria che Lui ha assicurato per me. Oggi, o Signore, prego per la salute, la guarigione. Tu sei la fonte ultima di vita e benessere e chiedo il tuo tocco su corpo, mente e spirito. Signore, possa tu concedermi buona salute, sia fisica che mentale. Rafforza il mio sistema immunitario e proteggimi da tutte le malattie e patologie. Presento a te ogni area di dolore o disagio che possa provare. Possa tu portare guarigione a queste aree e alleviare ogni sofferenza o disagio che possa affrontare oggi. Padre, ripongo la mia fiducia nella tua capacità di restaurare e rinnovare. Prego anche per la guarigione emotiva e mentale. Guarisci ogni ferita o danno che possa portare dentro di me, sia noti che sconosciuti. Porta pace e completezza alla mia mente e al mio cuore. Signore, aiutami a liberare ogni pensiero o emozione negativa che possa appesantirmi. Oggi, prego non solo per la mia salute, ma anche per la salute dei miei cari. Proteggili da malattie e concedi loro forza e vitalità. Possa il tuo potere curativo fluire attraverso i loro corpi e restaurarli a piena salute. Grazie, Signore, per il dono della vita e per la tua cura e provvista. Sono grato per la tua abbondante provvista e prosperità. Tu sei la fonte di tutte le benedizioni e mi affido alla tua bontà. Padre, ti ringrazio per aver provveduto a tutte le mie necessità oggi, sia grandi che piccole. Possa tu concedermi opportunità per il successo e la prosperità nel mio lavoro e in tutto ciò che faccio. Chiedo che tu apra porte di opportunità e benedica il lavoro delle mie mani. Chiedo il tuo favore e benedizioni in ogni area della mia vita. Oggi, possa la tua grazia riposare su di me, permettendomi di superare sfide e ostacoli che si presentano lungo il mio cammino. Signore, cerco non solo prosperità materiale, ma anche la ricchezza di una vita spirituale. Aiutami a crescere più vicino a te, a conoscere la tua verità, a crescere nella fede e a sperimentare la gioia e la pace che derivano da una profonda relazione con te. Signore, chiedo che tu mi riempia dei doni e dei frutti del tuo spirito. Sei la fonte di amore, speranza, gioia, pace, pazienza, bontà e autocontrollo. Prego affinché tutti questi doni e frutti siano evidenti nella mia vita. A te sia tutta la gloria, caro Signore. Padre, oggi decreto e dichiaro che la tua bontà e misericordia mi seguiranno tutti i giorni della mia vita, nel nome di Gesù. Prego affinché il tuo Santo Spirito mi riempia e mi guidi oggi. Mi affido al sangue di Gesù su di me, sul mio spirito, sulla mia anima e sul mio corpo. Mi affido al sangue di Gesù su tutto ciò che riguarda la mia vita. Grande è la tua fedeltà, caro Signore. Decreto e dichiaro di avere vittoria oggi, nel nome di Gesù. Ti ringrazio per la vittoria sul peccato e sulla morte. Padre, ti ringrazio per la vittoria sui piani e sugli attacchi del nemico. Ti ringrazio per la vittoria sulla malattia e sulla malattia. Ti ringrazio per la vittoria sulla mancanza e sulla perdita. Ordina i miei passi oggi, caro Signore. Affido la mia vita nelle tue mani e il mio giorno nelle tue mani, sapendo che tu sei in controllo. Dichiaro di essere protetto dal sangue di Gesù. Ti ringrazio per aver ascoltato e risposto alla mia preghiera. Prego nel potente nome di Gesù. Amen. Ora rivendica questa potente preghiera quotidiana scrivendo la parola Amen nella sezione dei commenti qui sotto. Possa il Signore benedirti abbondantemente e potentemente. Dichiaro che tutte le benedizioni di questa preghiera sono ora su di te, nel nome di Gesù. Grazie.